Ok, buongiorno. Come state voi? Tutto ok? Sì o no? Sì, ok, anche che tu sei a casa. Quanto è bello, prezioso na mattina stare lodando o nostro Dio. Eu ce l'ho due amici in Brasile, che adesso in Brasile sono le 5:30 del mattino e loro ti stanno seguendo adesso. E è interessante che loro non percono um dei nostri culti, nonostante che della è mattina prestissimo, ma quanto è prezioso vedere. Un saluto anche nostro a voi. E vogliamo iniziare questo culto meditando su Genesi capitolo 1, due versetti 6 e 7. Questo giovedì no incontro di preghiera abbiamo fatto a meditazione su questi due brani e sono le 6 parole qua molto importanti e preziose per noi. Tante volte noi abbiamo quello senso della parola del Signore, será che Dio risponde, será che Dio parla? E Dio non cambia, Dio è lo stesso. E noi non possiamo dimenticare la base di questa parola del Signore. Genesi capitolo 1, versetto 6 e versetto 7, le 3 prime parole dice così: poi Dio disse. Le ultime 3 parole del versetto 7, e così fu. O quanto è importante sapere che quello che Dio parla succede. E quando noi pensiamo e leggiamo in Genesi, pensiamo, era soltanto in quel periodo di Genesi, nella creazione. Ma lo stesso Dio che quando parla, le cose succedono. Tanto noi já abbiamo vissuto quella esperienza di ascoltare la voce di una persona, un parlare di una persona, e le cose non succedono. Ma quando Dio dice una cosa, potete stare tranquilli. Oggi parleremo di Abraamo, e lui obbediva ao Signore tutto quello che Dio parlava. E noi dobbiamo sapere che il periodo di Genesi fino a Abraamo è un periodo lunghissimo. E il periodo di Abraamo a noi è ancora lungo, ma più corto. Ma è interessante che Dio continua a parlarci. E se Dio parla, succederà. O quanto eu devo avere la mia sicurezza, o mio riposo, la mia fiducia, la mia fede, la mia certezza, la mia speranza in una sola cosa, in quello che Dio parla. La parola di Dio è qua per noi. Il parlare di Dio è qui per noi. E quando Dio ci parla, io devo inserire lì la mia mente, il mio cuore e la mia forza. E quando eu inserisco questo, io sarò benedetto e prospero. Noi vogliamo tanto prosperare, vogliamo tanto vedere le grandi cose, le belle cose, avere pace e serenità. Esiste un solo modo, è sentire la voce del Signore che ancora continua a parlare. E Dio disse, e così fu. In questo modo, che cosa Dio sta dicendo a te in questo periodo? Che cosa la parola di Dio sta rivelando a te negli ultimi periodi? Ascolta questa parola del Signore, ubbidisci e tu vedrai che tante cose succederà. Perciò che possiamo vivere questo culto oggi sapendo che Dio sta parlando ancora. Dio non si è allontanato da noi, Dio non è lontano da noi, Dio è qua con noi, che continua a parlare. E Dio disse, così fu. Preghiamo. Nostro Padre, iniziare questo culto ricordando la Tua parola, ricordando, Padre, che non esisteva niente e con la Tua parola tutto esiste. Tu disse, Tu hai detto, Tu hai affermato. E tutto quello, Padre, che Tu parli succede. Gli uomini sono instabili, dicono ma non succedono, dicono, affermano, ma percepiamo che quello ancora non è la sicurezza. Ma quando Tu dici, Padre, succederà. Quando Tu affermi, Padre, un miracolo succederà. Perciò, Padre, o quanto è importante che io possa conoscere questa Tua parola e avere serenità, avere certezza, avere sicurezza, avere pace e avere questa gioia in Te. E Dio disse, e così fu. Perciò io lo so, Padre, che c'è una parola, una promessa Tua, che Cristo Gesù ritornerà. E qualche giorno noi diremo, e Dio disse, Gesù ritornerà. E così fu. Gesù è tornato.
che noi possiamo credere in questo ritorno di Gesù con tutto il nostro cuore. Credere in questo ritorno di Gesù in modo che possiamo vivere questo giorno di oggi come se fosse l'ultimo giorno per questo incontro con Gesù. Essere pronto, essere preparati, perché Cristo Gesù sta per tornare. Perché Dio disse, e così succederà. Che sia questo, Padre, il desiderio, che sia in questo modo, Padre, l'anelare del nostro cuore, un incontro con Cristo Gesù per un'eternità insieme a Te, oh Padre, e con tutti i nostri fratelli e sorelle. Grazie, oh Padre, perché la Tua parola continua a essere viva, la Tua parola continua a essere efficace e preziosa. La Tua parola io posso avere fiducia. Questo culto, Padre, è per Te. E che le Tue benedizioni, lo Spirito Santo sia in mezzo a noi, parlando in nostro cuore, in modo che possiamo vivere oggi in modo molto speciale. Cantiamo, adoriamo, ascoltiamo, parliamo e possiamo vivere insieme, fratelli e sorelle, questa grande gioia e libertà. Nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Possiamo stare in piedi? Cantiamo, adoriamo, è un cantico di gioia, questo primo cantico, lodino gli angeli e lodiamo noi ao nostro Dio e possiamo vivere questo momento di gioia ao nostro Dio. Amen? Amen, Chiesa? Ok, adoriamo, cantiamo. Lodino gli astri lucenti
si rallegreranno nel Signore. Celebrate con me il Signore, esaltiamo il suo nome tutti insieme. Gesù è il Re di gloria, il nostro Re. Vostri occhi alzati verso il mia bocca piena della tua lode ed esalti ogni giorno la tua gloria. Proclamerò i prodigi del Signore, ricercherò la tua giustizia, la tua soltanto. È questo Dio che noi serviamo, un Dio di giustizia, di amore, di pace, di perdono, di riconciliazione, possiamo dire così? Di gioia, di sostegno, di un amore senza misura. E allora noi possiamo dire: grande sei, Signore, grande sei nelle nostre vite, grande sei nella mia vita, grande sei nella vita della mia famiglia,
nel mio lavoro. Tu puoi dire e dichiarare così: Signore, tu sei grande, io voglio lodare te. Ed è questo che noi canteremo adesso. Amen. Signore delle degno di ogni lode, la città del nostro Dio è luogo santo, la gioia della terra. Signore, in Lui abbiamo la vittoria, da Lui prendiamo forza per la vita. Gloria a Dio. Noi ci prostriamo a Lui. Signore, noi vogliamo dare. Vogliamo ringraziarti per le opere che hai fatto. Noi ora confidiamo nel tuo amore, perché soltanto tu, eterno, regni in terra e in cielo, sei re. Vogliamo sentire solo le donne? Somente le voci femminili. Grande. Grande è Signore delle degno di ogni lode, la città del nostro Dio è luogo santo, la gioia della terra. Gli uomini. Grande è il Signore, in Lui abbiamo la vittoria, da Lui prendiamo forza per la vita. Insieme. Noi ci prostriamo a Lui. Signore, noi vogliamo lodare te, vogliamo ringraziarti per le opere che hai fatto. Noi ora confidiamo nel tuo amore, perché soltanto tu, eterno, regni in terra e in cielo. Signore, noi vogliamo Tutti insieme. Signore, noi vogliamo lodare te, vogliamo ringraziarti per le opere che hai fatto. Non ora confidiamo nel tuo amore, perché soltanto tu, eterno, regni in terra e in cielo, sei re. Sei re. Sei re. Signore, noi abbiamo i nostri cuori grati, Signore, pieni di gioia e di allegria, Signore, perché siamo davanti a te, Signore, perché possiamo cantare lode a te, oh Altissimo, possiamo
Siamo sicuri che tu ci ascolti, sei qui con noi. Tu sei il nostro Padre, tu sei colui che ci prendi cura ogni giorno nelle nostre vite. Le tue misericordie si rinnovano ogni giorno nella vita della tua Chiesa, del tuo popolo, Signore. E noi vogliamo ringraziarti, Signore, perché poi alla fine, Signore, la verità è che noi non possiamo andare lontano da te. Non possiamo stare lontani, Signore, dal tuo Spirito, Signore. Siamo qui davanti a te, Signore, e ti ringraziamo perché tu sei colui che ci conduce, colui che ci guida, Signore. E anche a volte se abbiamo difficoltà in credere, Signore, tu stesso crea la fede, Signore. Sei il nostro Padre, meraviglioso Padre. Grazie, noi vogliamo dirti grazie, Signore, perché tu sostieni il tuo popolo ovunque va durante la settimana, nei suoi posti di lavoro, Signore. Io so che la tua presenza è lì, come è stato con me, sei stato anche con loro, Signore. E noi ti ringraziamo, Signore, per questo. Grazie, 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 perché tu ci sei, Signore, e essere consapevole, Signore, della tua presenza nella nostra vita cambia il senso di ogni cosa, Signore. E noi vogliamo ringraziarti, Signore. Riceve la nostra lode nel tuo nome, Gesù. I Romani, nel capitolo 4, parla di qualcuno che sentiremo fra un po'. Il pastore ha già dato una dritta e dice così, Romani 4:20, davanti alla promessa di Dio non vacillò per incredulità, ma fu fortificato nella sua fede e diede gloria a Dio. Amen? Amen. Così che deve essere la nostra vita. A volte possiamo camminare un po' così, però noi dobbiamo essere sicuri che il Signore è e che Lui ricompensa coloro che lo cercano. Amen? Amen. Cantiamo insieme questo Signore che ci conduce. Tu sei qui, ti muovi fra di noi, adoro te, adoro te. Tu sei qui, operando in mezzo a noi, adoro te, adoro te. Tu sei qui, ti muovi fra di noi, adoro te, adoro te. Tu sei qui, operando in mezzo a noi, adoro te, adoro te. Tu sei miracoloso, tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei Signore. Tu sei miracoloso, tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei Signore. Tu sei qui, toccando ogni cuore, adoro te, adoro te. Tu sei qui, curando ogni cuore, adoro te, adoro te. Tu sei qui, sanando ogni vita, adoro te, adoro te. Restaurando. Tu sei qui, restaurando ogni cuore, adoro te, adoro te. Tu sei miracoloso, tu mi conduci,
tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei Signore, tu sei miracoloso, tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei Signore. Ancora una volta. Tu sei miracoloso, tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei Signore, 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 questo sei Signore. Anche se non ti vedo operando stai, anche se non ti sento operando stai, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi mai. Anche se non ti vedo operando stai, anche se non ti sento operando stai, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi mai. Anche se non ti vedo operando stai, anche se non ti sento operando stai, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi mai. Anche se non ti vedo operando stai, anche se non ti sento operando stai, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi, tu non ti fermi mai. Miracoloso, tu mi conduci, Dio di promesse, luce nel buio, Dio mio, questo sei La Chiesa. Signore, tu sei. Ancora una volta, solo la Chiesa. Tu sei. Mio Gloria a Dio. Gloria a Dio. Grazie Signore, perché questo tu sei e noi ti lodiamo per questo, perché tu sei Signore. Amen. Riceve la nostra lode nel tuo nome Gesù. Amen. Potete sedere. Amém? Tu crede que Dio continua a operare, trasformare, agire, guarire, trasformare la nostra vita? O quanto è prezioso conoscere Dio, avere questa intimità, rapporto con Dio, è la preghiera, è la conoscenza della parola, è un camminare insieme con Dio, e noi possiamo vivere quello che Dio veramente è. Dio está operando, Dio está lavorando, Dio está transformando, Dio está guarendo, Dio está facendo le cose stupende e meravigliose, e noi dobbiamo conoscere questo Dio in modo come Lui è, e non come io penso che Lui sia. Preghiamo. Qual è le aree della tua vita oggi che tu stai gridando al Signore? Dio non si ferma. Abbiamo cantato. E è proprio così. Dio non si ferma. Quale area della tua vita che è il tuo grido? Un miracolo di Dio. Un agire di Dio. Un nuovo di Dio. La fede è certezza. I miei occhi non vedono, ma io sono sicuro. La fede è certezza.
Io non riesco a vedere coi propri occhi umani, ma c'è Dio. La nostra vita non è basata sui segni, sui miracoli che Dio fa o farà, ma la nostra vita è basata su quello che Dio è. E nella sua parola io trovo questa risposta. Ma questa sicurezza di Lui, io posso vedere che Dio fa oltre a quello che io posso chiedere o immaginare, perché c'è Dio. Nosso Padre, quante volte c'è un nostro grido, quante volte, Padre, c'è quello grido del cuore, perché noi diciamo, e adesso? Ma quando esiste una fede, io faccio questo grido in modo sereno, in pace, perché io lo so che tu agirai in modo favorevole. Io lo so, perché sto camminando in intimità di vita con te nella tua parola. Io lo so, perché tu ascolti le nostre preghiere. Tu non ti fermi mai. Grazie. Come abbiamo parlato all'inizio, e Dio disse così fu. Che la nostra, la mia, la storia del tuo popolo, della tua chiesa, di ciascuno di noi sia così. E Dio disse così fu. Nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Amém? Stiamo camminando con questi personaggi biblici e quanto è prezioso e bello vedere che loro hanno avuto delle esperienze di fede. E quanto è prezioso che anch'io possa vivere questa esperienza di fede e raccontare alla mia a futura generazione chi è questo Dio. Tu ce l'hai dei figli, tu ce l'hai dei cugini, nipotini, o quanto è prezioso raccontare a loro di quello che Dio fa. Qual è il personaggio di questa mattina? Abraamo. È un personaggio molto interessante questo Abraamo. Quando stavo studiando questa sua storia, si vede delle cose bellissime, si vede qualcosa pazzesca, si vede qualcosa, ma Abraamo, tu hai fatto proprio questo. Questo Abraamo è un bellissimo personaggio. E è un degli eroi della fede. Fa parte del libro di Ebrei, capitolo 11, e lì Dio lascia non solo un versetto sulla storia di Abraamo, così o quanto lui è stato prezioso e importante nella storia di che Dio ha raccontato. E oggi parleremo di questo personaggio, Abraamo, Ebrei 11:8. Qual è la seconda parola? Qual è la seconda? Fede. Per fede Abraamo, quando fu chiamato, che cosa lui fece quando fu chiamato? Si nasconde? Dice che non è con lui? Ubbidì. Per fede Abraamo, per fede, non è per un calcolo, un progetto, per fede Abraamo, quando fu chiamato, ubbidì, per andarsene in un luogo che ele doveva ricevere in eredità. E partì sapendo di tutto quello che doveva succedere, e partì conoscendo tutta quella terra. No, e partì senza sapere dove andava. Perciò che lui è un eroe della fede. Una chiamata e parte. Quello che succederà, lui non sapeva. Una chiamata e parte. Quello che succederà, succederà. E è interessante questo personaggio fa questa scelta, questa decisione e partì. Perciò o camminare con una persona è una delle cose bellissime. Mi piace tanto stare con le persone, camminando, ascoltando, condividendo e crescendo, imparando in questa storia. E quanto è prezioso camminare con una persona che sta prosperando. E quando eu parlo di prosperare non è o senso materiale, econômico, è un prosperare stile di vita, è un prosperare in tutto quello che fa, produce frutti. E um caminhar com questa persona te dá uma estrutura, um estilo de vida novo. É um princípio maravilhoso. Caminhar com Abraão é com essa nossa vida de hoje. É vedere que lui era um personagem come noi, ma dove Abraão cominciava a vivere, manifestava qualcosa de estupendo.
Come sempre eu dico, o quanto é bello ascoltare la storia di questo personaggio e vedere come io devo cambiare per vivere la ricchezza di un prosperare come loro. E questo personaggio qua era interessante. Ovunque lui andava, prosperava. Ovunque lui prendeva una decisione, prosperava. Così Abraamo è quello personaggio che faceva delle decisioni del Signore e prosperava. Lasciava un suo nipote prendere decisioni, ma chi prosperava era lui in una terra molto più arida, più difficile. Questo personaggio qua è un personaggio che mi insegna tanti principi, ma che mi spaventa delle certe cose che lui ha fatto. Questo uomo, nonostante le sue crisi e anche le paure, ma lui aveva un timore per Dio molto grande. Perciò questo timore arriva al punto di lui prendere il suo figlio e quasi portare a essere sacrificato per timore ao Signore. O quanto eu devo crescere in questa area di timore ao Signore, obbedire ao Signore. Ma questo personaggio qua, come tutti i personaggi, comincia una storia che non era molto bella. Lui sbaglia. Qual è il primo grande sbaglio di Abramo? Chi si ricorda? Una bugia. E é interessante, quando stavo preparando questa mensagem, stavo vedendo, era una bugia, ma era vero. Era una verità, ma era una bugia. E questa esperienza di Abramo qua ci insegna tante volte noi diciamo una verità con lo scopo della bugia. Tante volte noi diciamo una bugia che è verità. Ossia, è una storia interessante questa di Abramo. E lui fa quante volte questo? 2. Questo grande eroe fa una bugia per 2 volte. Leggiamo Genesi 12, 11 a 13. Una bugia che non era bugia. Genesi 12, 11 a 13. Come stava per entrare in Egitto, disse a Sarai sua moglie: Ecco, io so che tu sei una donna. Abraamo almeno aveva questo, no? La donna sei bella, di bel aspetto. Quando gli egiziani ti vedranno, diranno: è sua moglie. Esse mi... Oh, o egoísmo, no? È un codardo. Questo era Abraamo. Essi mi uccideranno, ma a te lasceranno in vita. Di dunque che sei mia sorella, perché io sia trattato bene a motivo di te, e la vita mia sia conservata per amore tuo. Che belle parole di Abraamo. Era una bugia? Era una verità? Era. Veramente lei era sorella di Abraamo. E lui faceva questo anche, giustificava questo, sì, perché tu sei anche la mia sorella. Ossia, bugia che non è bugia, verità che non è verità. E tante volte noi cerchiamo di giustificare i nostri sbagli dicendo una verità che no senso è una bugia. Perché noi vogliamo ingannare. E qua che entra o centro della storia. Il legalista va nelle parole. La grazia va nel cuore. Ossia, quando noi viviamo il periodo della grazia, Dio non sta ascoltando le parole della nostra bocca. Dio sta guardando l'intenzione delle nostre parole. Tante volte già abbiamo detto una verità con l'intenzione di una bugia. E Dio sapeva qual era la mia intenzione. Così non è quello che io ho detto. Dio conosce l'intenzione del mio cuore. Prima Croniche 28, 9. E tu, Salomone, figlio mio, riconosci il Dio di tuo padre e servilo con cuore integro e con animo volenteroso, poiché il Signore scruta tutti i cuori e penetra tutti i disegni e tutti i pensieri. Se tu lo cerchi, ele se lascerà trovare da te, ma se lo abbandoni, ele ti respingerà per sempre. Il Signore non sta attento solo alle nostre parole, ma all'intenzione delle nostre parole. Tu já hai detto una verità con l'intenzione di una bugia? Sì o no? Non sono venuto ao culto perché o mio figlio è ammalato.
Sim, o filho é malato. Há um piccolo problema lá di mal di stomaco, há um piccolo problema di testa, ma o figlio poteva anche giocare al pomeriggio. La verità non è venuto ao culto perché non vuole venire a un culto, non vuole servire, non vuole vedere una persona. La verità è questo. Ma se dici una verità con l'intenzione di ingannare con la bugia, perché c'è un problema qua che è successo questo. Dio ha sentito le parole o l'intenzione di cuore? L'intenzione di cuore. Non sono andato perché la mia famiglia, e diciamo una verità, ma l'intenzione non era quella. Quante volte noi prendiamo questa strada di dire una bugia, o meglio, dire una verità, ma che quella verità era una bugia. E noi tante volte pensiamo, stiamo in pace perché abbiamo detto una verità, ma non stiamo in pace, perché abbiamo detto con l'intenzione di ingannare. Dio conosce quello che esiste nel nostro cuore. Mi preoccupo tanto quando le persone cominciano a dire, mio figlio è così, mio figlio c'è questo problema, e dopo succede un disastro con il figlio, ma sono stato io a inserire su miei figli tanti problemi che non erano veri. Tante volte ho giustificato un'azione sbagliata, inserindo la colpa sull'altra parte della mia famiglia, della mia storia, e quando percepisco questa storia che ho inventato, oppure che era una verità ma non era tanto grande così, si diventa una realtà nella nostra vita. Tutto quello che l'uomo semina, raccoglie. Ma non possiamo dimenticare, se noi seminiamo vento, raccogliamo tempesta. Ossia, o senso della raccolta è sempre molto più grande di quello che seminiamo. Attenti a non prendere questa storia di Abramo. Abramo ha fatto 2 volte questo. Voleva ingannare il re dell'Egitto, voleva ingannare l'altro re di Galati, voleva ingannare il re dicendo una verità, ma l'intenzione era la bugia. Noi non possiamo cadere in questa trappola perché noi dobbiamo essere sinceri con le persone, perché la stessa sincerità che esiste nel nostro cuore, Dio lo sa, e noi dobbiamo manifestare alle persone. Quante volte facciamo questa verità, bugia, verità, e pensiamo che andrà tutto bene, e non andrà tutto bene. E dopo, quando comincia a venire il raccolto di quello che seminiamo, noi diciamo, ma perché? Perché io ho seminato delle bugie e degli inganni. Anche se è una verità, noi siamo bravi in cercare questo, ma l'intenzione era nascondere il principale. E quando noi cerchiamo di nascondere il principale, noi stiamo ingannando. E quando stiamo ingannando, Dio lo sa. Abramo sbaglia. Abramo fa questo sbaglio 2 volte, almeno registrato nella parola di Dio, e la Bibbia ci lascia questo per dire, Caio, non è corretto. Trasparenza, sincerità con gli uomini è la stessa che deve avere con Dio. È la stessa. Quando esiste il senso di nascondere do engano, significa che non esiste chiarezza. E Dio sa. Perciò che il mio rapporto è direttamente con Dio. Il mio rapporto direttamente con Dio è direttamente con le persone e con gli uomini. Perciò, carissimi, io posso dire una verità, ma la mia intenzione era di ingannare. E questo diventa una bugia. Dio sa e conosce profondamente il nostro cuore. Abraamo, che aveva timore di Dio, fa questo. Fa questo. Perciò lui si diventa mio mentore. Quando io percepisco delle situazioni che sono critiche per me, ma non importa. La verità io dirò. Anche se c'è un rischio, come c'era per Abramo, un rischio di morte. Ma io non posso dimenticare che io devo vivere questa verità con il Signore. La Bibbia dice che Dio creò tutte le cose, tranne una. Come si chiama questo che Dio non ha creato? La bugia. Perché la Bibbia dice che il padre della bugia è il diavolo. Giovanni 8,44. Interessante che Gesù dice che cosa qua? Voi siete figli del diavolo, voi siete figli del diavolo, che è il vostro padre, e volete fare i desideri del vostro padre. Ele è stato omitido fin dal principio e non si è tenuto alla verità, perché non c'è verità in lui. Quando dice il falso, parla di quello che è nel suo, perché è bugiardo, padre della menzogna.
ou estou seguindo ao Senhor, ou estou seguindo ao diavolo. La bugia é essere um dipendente do diavolo. Quando existe Dio, c'è luce, c'è chiarezza, c'è verità, non c'è dubbio. C'è la mia coscienza tranquilla. Quando c'è la verità, c'è questo. Perciò un nemico viene a usare la mia vita, entrare nella mia vita per ingannare a me e ingannare gli altri. Genesi 3, come succede la storia? È stato detto così, ma non è proprio così. Inserisce dubbio su Adamo e Eva. E quando c'è il dubbio manca la verità, manca la chiarezza, manca la sincerità. Perciò o noi scegliamo la verità completa con Dio, o noi scegliamo l'inganno con il diavolo. Il nostro camminare è prezioso. Io devo essere trasparente e chiaro. Quando esiste Dio, existe chiarezza completa, trasparenza completa, niente è nascosto. Se devo nascondere qualcosa, è perché manca luce. E se manca luce non c'è Dio. E se eu comincio a camminare senza la presenza di Dio, la mia vita sarà un disastro. Quando la tempesta comincia a arrivare, e quale colore sono le nuvole? Nere. E quando comincia a arrivare quelle nuvole nere, eu comincio a pensare, la mia vita non può essere così. Perché quando eu comincio a vivere la verità, non ci sono le nuvole nere. C'è la chiarezza, c'è la verità, c'è tutto, è tutto nella luce. Abraamo mi insegna, Caio, tu puoi dire una verità, ma la tua intenzione era di ingannare. Così la tua verità, Caio, non era verità. Sia più chiaro, trasparente e sincero. Un camminare con Dio è in questo modo. Chiarezza, trasparenza, sincerità. Io non posso nascondere niente. E questo camminare con Dio e deve essere con le persone. Secondo ponto di Abraamo, e adesso viene un punto meraviglioso, è la fede. Genesi 12, 1, 2 e 4 e dopo Genesi 22. Genesi 12, 1, 2, 4. Il Signore disse a Abraamo, va via dal tuo paese, dai tuoi parenti e dalla casa di tuo padre, e va nel paese che io, interessante questo il verbo, no? Che io ti mostrerò. Io farò di te una grande nazione, ti benedirò e renderò grande il tuo nome, e tu sarai fonte di benedizione. Abraamo partì come il Signore gli aveva detto, e Lot andò con lui. Abraamo aveva 75 anni quando partì di Caran. Quanti anni aveva lui? Dio può chiamare una persona con 75 ancora? Ah, certo. Ok. Non dimenticare, anche che tu farai 80 anni no prossimo anno, a febbraio do próximo anno, non dimenticare che Dio ti sta chiamando. Esce dalla tua barca, basta di pescare e va a fare la cosa. Siamo in pace, no? Ossia, Dio chiama, non importa l'età, 75 anni, esce dai tuoi parenti, dalla tua famiglia. E è interessante che la famiglia di Abraamo erano delle persone timorate da Dio o no? No, erano tutti idolatri. E Dio chiama Abraamo per qualcosa speciale. 22, 1, 2, 7, 8. Ho fatto un riassunto qua della storia di Abraamo e Isacco. Dopo di queste cose, Dio, che cosa dice la prossima frase? Mise alla prova Abraamo. E gli disse, Abraamo, e gli rispose, eccomi. E Dio disse, prendi ora tuo figlio, il tuo unico, colui che ami, Isacco, e va nel paese di Moriah, e offrilo là in olocausto, sopra um dei monti che ti dirò. Isacco parlò ad Abraamo, dopo la storia, versetto 7, Isacco parlò ad Abraamo e disse, suo padre disse, Padre mio. Abraamo rispose, eccomi qui, figlio mio. E Isacco, ecco il fuoco e la legna, ma dov'è l'agnello per l'olocausto? Abraamo rispose, figlio mio, Dio stesso si provvederà l'agnello per l'olocausto.
E proseguirono tutti e due insieme. Versetto 10. Abraão estese la mano e prese il coltello per scanare suo figlio. 12. E l'angelo non stendere la mano contro il ragazzo e non fargli male. Ora so che tu temi Dio, perché non hai rifiutato tuo figlio, l'unico tuo. Due storie molto interessanti, due storie molto forti. Una storia di abbandonare tutto, e Abraão já era ricco in quel periodo, lascia tutta la sua storia e vita e va da un paese completamente diverso, e una storia di offrire il suo proprio figlio. Due storie molto difficili. E quando ascoltiamo queste due storie, che cosa c'era in Abraamo? Quella parola con 4 lettere? Fede. Timore, fede e obbedienza al Signore. Non farò questa domanda, ma quante volte noi pensiamo, se succede con me questa storia, io lascio tutta la mia ricchezza, la mia base e vado a un paese che io non conosco? Offrire o meu filho? E tante volte nós non riusciamo neanche a mantenere un figlio dentro della chiesa o portare il figlio a una consacrazione al Signore. Ma Abraão qua fa quello che il Signore dice. E è interessante che dopo lá in Ebrei dice che Abraão credeva nella risurrezione. Ossia, lui era pronto proprio para uccidere suo figlio, perché lui credeva nella risurrezione. Lui sapeva che il Signore aveva dato una promessa e questa promessa doveva essere adempiuta. La fede è obbedire a Dio senza sapere quello che succederà, altrimenti non è fede. Perché tante volte noi vogliamo, ok Dio, io lo farò, ma mi risponde, come sarà questa storia? Non è fede. La fede io comincio a camminare e le acque si aprono. La fede io comincio a fare le cose e un miracolo succede. Ossia, io ce l'ho la certezza che Dio agirà. La fede è un camminare con Dio e vedere il futuro con gli occhi di Dio e non con gli occhi umani. La fede è credere negli atti e nelle promesse del Signore. La fede è avere la certezza. Perciò in quel momento Abraão ha inserito questa uscita di quello suo paese, ha inserito in quello offrire il suo figlio perché aveva la certezza di che Dio stava preparando meglio. La fede è credere nelle promesse del Signore. Che cosa Dio ti ha chiamato a fare? Che cosa Dio ha chiamato che tu deva fare? Qual è stata la rivelazione e la parola del Signore nella tua vita? Tu devi inserire in questa chiamata di Dio la tua vita. Non è aspettare di fare vedere la terra. Quello tempo non c'era Google Maps. Quello tempo non c'era su internet andare per vedere com'era quella terra lá, com'era Canaã. Andiamo a vedere come sono i paesaggi qua, com'è la città. Non c'era niente. E Dio lo chiama e Lui lo va. Dio ti ha chiamato. Tu já está caminhando na chiamata de Dio em obediência a Dio completa? Chi ti sostiene? Chi ti sostiene? Solo 2 pessoas sono sicure di questo? Chi ti protegge? Chi ti ama? Chi sta preparando qualcosa di stupendo per te? Che cosa tu devi fare? Camminare verso di Lui. La priorità è il Signore. Non sono gli uomini, non sono le persone. Eu não posso seguire le persone, eu estou seguindo o Signore. E la parola do Signore mi rivela quello che devo fare. Matteo 4,4 dice così: non di pane soltanto vivrà l'uomo, ma di ogni parola che proviene dalla bocca dell'uomo. Di Dio. Eu devo conoscere quello che Dio sta parlando a me e obbedire a quello che Dio sta parlando a me. Quando Dio ti parla non è per una conoscenza, altrimenti sarò un grande fariseu. O parlare di Dio non è per una conoscenza umana, o parlare di Dio è per uno stile di vita. O parlare di Dio è per una obbedienza a quello che Dio sta chiamando a fare. Perciò che la Chiesa è un camminare per fede, per il cristiano è un camminare di fede. Perciò mentre sto camminando i miracoli staranno succedendo. Qual è la tua esperienza con il Signore nella parola del Signore? E Dio rivela. E Dio parla. Abraão lascia tutto e va. Non sapeva che cosa esisteva. Va para un luogo sconosciuto, ma credendo nella parola del Signore. Quando tu cominci a camminare una chiamata del Signore, grandi cose il Signore farà nella tua storia e nella tua vita.
Obedir à palavra do Senhor me fará vedere miracoli soprannaturali di Dio. È l'obbedienza a una chiamata di Lui. E Dio ama fare di questi miracoli nella nostra vita. Abraamo prosperò perché ha messo i piedi in una camminata al Signore. Ovunque lui camminava c'era un prosperare. Ma se manca la sincerità, la chiarezza, la verità, io non riesco a camminare con il Signore. Ma se c'è tutta questa sincerità, chiarezza con il Signore, i miracoli del Signore io vedrò. Interessante che dopo c'è il figlio. Quello luogo che dove Abramo stava per sacrificare il figlio è lo stesso luogo dove era dopo nel futuro il Tempio a Gerusalemme. È interessante la coincidenza del luogo. Abramo stava per offrire il suo figlio in un luogo dove dopo diventa il Tempio, un luogo di consacrazione e di offerta al Signore. Abramo fece questo, è una chiamata. Tu ce l'hai dei figli? Tu già hai consacrato tuo figlio al Signore? Tu già hai consacrato di dire, Signore, mio figlio e la mia figlia sono i tuoi. Sono per te. E io farò tutto lo sforzo che io avrò, in modo che mio figlio e la mia figlia siano sempre nella tua presenza, in consacrazione a te. O tante volte noi stiamo investendo le nostre risorse e tempo con i figli in cose materiali, ma i miei figli devono essere consegnati ao Signore. Interessante che quando Isacco dice manca l'agnello, e era lui. Interessante che tante volte i figli diranno, papà, manca qualcosa, e o papà dirà, sei tu mio figlio, e io già ti ho consacrato al Signore, perciò tutto il mio tempo è con te. Stiamo facendo delle attività con i preadolescenti, adolescenti e giovani qua. Próximo sábado abbiamo cambiato molto il modo di camminare con loro. E la mia grande sfida per i genitori qual è? Portate i vostri figli. Portate i vostri figli. Questa è consacrazione. Ieri i preadolescenti hanno iniziato uno studio sulla teoria gender, su questa situazione che stiamo vivendo di genere e tanta storia. E abbiamo iniziato questo studio qua con gli adolescenti, con i preadolescenti. Portate i vostri figli, perché quando loro arriveranno alla scuola loro sapranno rispondere. Sapranno rispondere. Quando loro avranno degli incontri con gli amici, loro sapranno rispondere. Portate i vostri figli, para che loro possano essere davanti a questa verità della parola del Signore. Tu vuoi consacrare tuo figlio? È il tuo tempo di portare lui dove la parola di Dio è inserita. Fa questo. È un sforzo? Ma è questo il modo di consacrare i nostri figli al Signore. Isacco che aveva la discendenza che Dio ha promesso a Abraamo. Era Isacco, perciò che Abraamo credeva e ha offerto. Será che tuo figlio non è una discendenza che il Signore sta promettendo a te? Una discendenza spirituale? E chi sarà di tuo figlio? Será che non sarà lui un grande missionário, evangelista, pastore? Non sarà lui o lei? Offre tuo figlio ao Signore. Offre tuo tempo. Offre il tuo investimento ao Signore. E tu vedrai quello che Dio farà con tuo figlio. L'ultimo punto del messaggio di oggi, Abraamo c'era una caratteristica bellissima. È la gratitudine. Seconda Samuele 24, 24 e 25. Ma il re rispose ad Araúna, io non comprerò da te queste cose per il loro prezzo e non offrirò al Signore, a mio Dio, olocausti che non mi costino nulla. Davide comprò l'aia e buoi per 50 sicli d'argento. Construì là l'altare al Signore e offrì olocausti e sacrificio di riconoscenza. La caratteristica di Abraamo, ogni cosa che succedeva nella sua vita, lui costruiva un altare. La Bibbia, almeno, sono 4 momenti che lui costruisce un altare. A Siquém, quando arriva nella terra promessa. A Betel, quando fissa o suo luogo. A Hebron, quando existe um pacto com o Senhor. E a Moriá,
quando Dio provvede l'agnello e salva o seu filho. Interessante che Abraamo, in ogni momento della sua vita, costruisce un altare. Tu costruisci un altare ao Signore di ringraziamento? Astrid mi ha detto oggi in macchina che domani c'è una festa, no? Perché domani saranno 10 anni di questo incontro. Franca, 10 anni di patchwork qua. 10 anni. Domani, do primo incontro. Io sarò qua perché io penso che ogni donna deve portare una torta qua domani. Staremo celebrando questa giornata. Dobbiamo costruire un altare per 10 anni di quello che Dio ha fatto in questo lavoro. Prezioso! 10 anni fa un gruppo di donne comincia un ministério che va fino a oggi e sta facendo tanti frutti. Un peccato che oggi non c'è Anna che è fuori. Tanti frutti di trasformazione di vita. E è una festa. Eu ho detto a oggi in macchina, per favore, domani dobbiamo fare una festa. Perché Abraamo te ensina que ogni momento eu devo construir um altar ao Senhor. O giorno del tuo battesimo tu deve construir um altar. No giorno della tua nascita tu deve construir um altar. No giorno de miracolo de Dio tu deve construir um altar per non dimenticare quello che il Signore ha fatto nella tua vita. Nós siamo bravi a dimenticare le cose belle. Nós tante volte ci aggrappiamo le cose difficili, brutte, ma noi dobbiamo costruire un altare per ricordare quello che il Signore fa nella nostra vita. Settimana scorsa ho ricevuto un audio di un pastore e ho inviato a tante persone qua. E questo audio era un pastore norte-americano e un pastore dell'Etiopia. E o pastore norte-americano arriva da questo pastore nell'Etiopia e dice così: noi degli Stati Uniti stiamo pregando per voi qua nell'Etiopia. E o pastore dell'Etiopia dice: no, è sbagliato. Pastore norte-americano, ma perché è sbagliato? Siamo noi dell'Etiopia che stiamo pregando per voi norte-americani. E o pastore norte-americano dice: ma perché? E questo è un fatto reale, non sto facendo scherzo, è un fatto reale. Il pastore d'Etiopia dice: negli Stati Uniti voi avete una chiesa in ogni angolo e la gente non va in chiesa. Qua in Etiopia il mio popolo fa 3 ore, 4 ore a piedi per venire in chiesa. Voi negli Stati Uniti non avete più fame di Dio, voi non desiderate Dio. Avete le chiese ovunque e continuate a casa nel conforto vostro. Voi non amate il Signore. Voi negli Stati Uniti avete tutto da mangiare, da bere, avete delle macchine, avete tanto conforto e la vostra vita è lamento, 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 lamento. O mio popolo qua in Etiopia, loro materialmente non hanno niente. Ma tu vedi questo mio popolo qua con allegria e con gioia. Siamo noi dell'Etiopia che stiamo pregando per voi negli Stati Uniti in modo che possa convertirsi. Quando ho ricevuto questo messaggio ho pensato: e noi qua? E noi qua ci lamentiamo di tutto quello che abbiamo. E noi qua abbiamo chiesa, non è ogni angolo, ma abbiamo chiesa vicino e rimaniamo a casa. Quando stiamo costruindo l'altare del Signore, sempre con lamenti, lamenti, lamenti. Perché questo? Per te un sacrificio venire in chiesa? Per te un sacrificio uscire di casa? Ah, ma non sono motivato. Qual è la motivazione della tua vita se non è il Signore? Abraamo ci insegna questo, un timore al Signore, un camminare con il Signore. Offre un altare al Signore per ogni situazione. Noi non possiamo vivere la vita di lamento e lamenti. Noi dobbiamo vivere la vita di gratitudine in gratitudine e avere ogni possibilità di offrire al Signore lode e adorazione a Lui. Eu penso che tutti noi abbiamo la macchina per venire qua, no? Tutti noi abbiamo la macchina. Eu non posso essere stanco per non perdere un tempo di adorazione al Signore. Abraamo mi insegna questo. Perciò lui mi insegna che ogni momento eu devo offrire un sacrificio al Signore, ogni momento eu devo costruire un altare al Signore, e com prezzo. Ou pensate che offrire un altare non era prezzo? C'era. Ma tante volte eu não vorrei abbandonare il mio conforto, la mia sicurezza e non offrire al Signore qualcosa che non costa soldi ou non costa un prezzo. Quando é o tuo compleanno, tu devi fare una festa. Tu devi ricordare che a 60 anni tu sei stato nato, creato da Dio, e tu devi celebrare. Quando è il giorno della tua conversione,
fai una festa. Ricordati che il 25 di aprile di 1981 Dio ti ha salvato in quel giorno e tu hai riconosciuto. Quando è il giorno del tuo matrimonio, quando è il giorno di una celebrazione, di un miracolo, di una guarigione, qual è stato quel giorno? Ogni giorno noi dobbiamo fare una festa di ringraziamento al nostro Dio. Io faccio quella battuta che tante persone mi dicono: pastore, tu come pastore non puoi dire tante cose. Avete il prosecco qua, per favore. Celebrate il Signore e aprite una bottiglia di prosecco per ringraziare il nostro Dio. La mia vita non può essere di lamenti, è di gratitudine. Abramo mi insegna questo. Io ce l'ho ogni momento, un'opportunità di offrire un sacrificio al Signore, che costa, ma è di ringraziamento al Signore. Domani, se volete venire qua, avremo una festa qua di celebrazione. Anche c'è un compleanno qua, no? Domani dobbiamo fare una festa di ringraziamento e costruire questo altare al Signore, perché è stato il Signore presente in questa storia. Abramo mi insegna questo. Abramo mi insegna che ogni situazione è un ringraziamento a Dio. Ogni situazione, io sono grato al Signore. Offrire al Signore qualcosa che esiste prezzo. Offrire al Signore qualcosa che c'è un alto prezzo. Offrire al Signore qualcosa che è prezioso. Noi come cristiani abbiamo come simbolo la croce, abbiamo come simbolo un pesce, abbiamo tanti simboli per ricordare quello che Cristo ha fatto per noi. Próxima domenica staremo celebrando la cena del Signore. E celebrare questa cena è con la gratitudine al Signore. Io non posso trascurare tutte queste cose. Noi stiamo perdendo il valore di offrire come dimostrazione di ringraziamento. Noi stiamo perdendo il valore di offrire, di pagare un prezzo com dimostrazione di gratitudine ao Signore. Eu não posso, eu devo fare. Perciò quando eu offro, eu manifesto o meu amor verso Dio. Quando eu offro, estou dizendo: Dio, tu fai parte di tutta la mia storia. Le benedizioni arriveranno. Che cosa tu offri ao Signore oggi? Tra pouco é o momento de oferta, ok? Ma che cosa tu offri ao Signore? Abbiamo parlato di tua famiglia, do tuo figlio, ma la tua vita. Offre ao Signore qualcosa. Construisci um altare ao Signore. Construisci um altare a Lui. E tu vedrai, e tu guarderai quell'altare e dirai: il Signore è il mio grande Dio. Lui ha fatto delle cose meravigliose. E scrivi lì qualcosa che il Signore ha fatto nella tua vita. Eu não posso dimenticare le grandi cose che il Signore ha fatto con noi. Abramo è mio mentore. Quando eu comincio a vedere che i valori della mia vita è nella gratitudine al Signore. E è quello che devo trasformare la mia vita. Come sta la tua vita oggi con il Signore? Come sta il tuo cuore? Come sta la tua mente? Come stanno i tuoi sforzi, la tua forza verso il Signore? Lui desidera da te un cuore con la gratitudine. Un grande pericolo della umanità è quando noi cerchiamo le cose confortevoli e cominciamo a stare nel conforto. E noi staremo perdendo il valore dell'amore di Dio, della grandezza di Dio, dei miracoli di Dio. E non avrà più sacrificio per il Signore. Quando le persone stanno in difficoltà, io comincio a vedere: Signore, che cosa tu stai insegnando? Io non posso togliere quella difficoltà della persona. Io posso alleggerire, ma non posso togliere. Perché forse il Signore sta trasformando quello cuore in modo che quella persona sia più grata al Signore. Abramo mi insegna di costruire un altare al Signore, di fare lunghe camminate per offrire un sacrificio al Signore, un ringraziamento al Signore. Lasciamo la nostra pigrizia, lasciamo i nostri lamenti e che noi cominciamo a vedere la croce dove c'è un sacrificio per noi. Questo è Abramo. Perciò Dio ci ha donato tante storie di questo personaggio che io devo imparare per prosperare, anche materialmente, ma soprattutto nel mio rapporto con Dio. Abramo era una persona che aveva timore a Dio, ubbidiva perché aveva timore al Signore, ubbidiva alle cose pazzesche perché aveva timore al Signore. E il Signore lo ha protetto. E dopo Abramo muore, sazio di età, felice perché era con il Signore. Amém? Preghiamo. La storia di Abramo è ricca
è intensa. Abbiamo parlato di 3 punti solo. Una fede stupenda. Un offrire con gratitudine. Era um uomo come noi e dimostra che anche lui cercava di autoproteggersi. Ha sbagliato. E é interessante que quando a Bíblia te racconta di questi sbagli, per dire, Caio, Abraão é come te. Uma pessoa come noi. Niente sarà più forte di quello che io non posso sopportare. Io posso resistere. Perciò, ogni situazione della mia vita che io vivo oggi è perché Dio vuole insegnarmi qualcosa. Offrire ao Signore um altare di gratitudine che costa um prezzo. Offrire ao Signore um altare per ricordare tanti beni che Lui ha fatto a me. Offrire al Signore i miei figli. Consacrare ao Signore i miei figli. Nosso Padre, oggi viviamo in una generazione che ha una grande difficoltà di assumere delle responsabilità e pagare un prezzo. Abbiamo una generazione molto tiepida e che soffre. Una generazione che tante volte non sa resistere dai giorni difficili. Abbiamo una generazione, Padre, che ha bisogno di essere perseverante nei momenti difficili. E a minha preghiera è che i genitori possano insegnare ai figli a sapere resistere, a sapere gestire i momenti difficili, a sapere affrontare le difficoltà con saggezza tua. E che i genitori possano offrire i loro figli a te, oh Padre. Che i nostri genitori qua possano avere la responsabilità di offrire i figli e sapere che loro devono gestire e sapere decidere in te e per te. Ti chiedo, Padre, che tu ci dia la saggezza di sapere come offrire i figli a te. Ti chiedo anche per i genitori e le famiglie di costruire un altare a te, in riconoscenza a tutto quello che tu fai. Costruire un altare per dire, miei figli, miei. Questo qua è per dimostrare un amore a Dio per tante cose che Lui fa nella nostra vita, nella nostra storia. Ti chiedo, Padre, che Abraamo sia per noi un mentore, perché ci ha insegnato timore a te, obbedienza a te e una fede incredibile, perché Lui ti conosceva. La fede viene con la parola, la tua parola. E grazie. Nel nome di Gesù. Amém, Senhor. C'è una cosa molto semplice nella vita di famiglia che noi non possiamo mai dimenticare. Sarà più o meno na hora che cosa dobbiamo fare a casa? Il pranzo.
Sembra una cosa semplice e banale, ma io vi dirò, non è. Prima di mangiare quello pranzo, che cosa dobbiamo fare come famiglia? Ringraziare il Signore. Non è quella preghiera, no. Mio figlio, mia figlia, papà, mamma, noi ringraziamo il Signore per questo cibo. Questo è un altare che stiamo costruendo con la famiglia. Questa è un'offerta dei nostri figli. Ringraziamo. Noi come famiglia stiamo perdendo anche queste cose semplici. Anche queste cose semplici. Non possiamo perdere. Quando finisce la giornata, prendi tuo figlio e fa novamente una nuova offerta. Costruisci un nuovo altare. Vieni qua, mio figlio e mia figlia, prima di dormire. Preghiamo. E costruiamo un altare ao Signore questa sera. Prega com tuo filho e com tua filha. Loro vedranno un nuovo altare dentro della mia casa. Questo Dio, anch'io vorrei costruire un altare con la mia futura famiglia. Fate questo. Quella preghiera del pranzo, della cena, quella preghiera quando finisce la giornata, tu starai costruendo un altare con la tua famiglia. Stiamo perdendo questi valori, ma non possiamo perdere. Amen, Chiesa? Amen? E domani alle ore 15 una grande festa. Ok, Franca? Ok? Celebriamo questo altare a Nosso Signore qua. Ok, cantiamo. Claudia, qual è il cantico? Come? Gesù è il Re di Gloria. Ok, cantiamo, offriamo. È un momento di gioia, di allegria, è un momento di seguire questo Abramo, un'offerta al nostro Dio. Possiamo stare in piedi? E possiamo fare questo momento con gioia, perché tutto appartiene al Signore. E facciamo con la liberalità. C'è questo maialino, è offerta a Siria, offerta a Venezuela. Sono le donne, sono i bambini orfani, le vedove che hanno perso il marito in una guerra e sono convertiti, sono i bambini in Venezuela che hanno bisogno da mangiare. È quello che noi faremo adesso, costruendo un altare al Signore, con un'offerta che costa. Facciamo questo, con gioia e allegria, al nostro Signore? Ok, 3, 2, 1, chi comincia? Signore
Signore, grazie. Grazie per ogni vita che è venuta qui davanti, Signore, a portare le offerte, le decime, Signore. Benedice ogni famiglia qui rappresentata, Signore. Grazie per questo culto, Signore, che possiamo uscire da qua, Signore, con questo buon seme, Signore, nei nostri cuori, Signore, e che questo seme possa crescere, Signore, dentro di noi, Signore, e possiamo dare ancora frutti, Signore, tramite la Tua parola. Oh Padre, noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen. Potete sedervi. Ok, ho preso foglio qua, ci sono tanti avvisi oggi qui. Ok, grazie a tutti voi che siete oggi con noi la prima, seconda volta, che Dio ti benedica e che tu possa vivere questa grandezza di Dio, il Re dei Re, il grande Signore. Ok, prossimo sabato, incontro di coppia qua, alle ore 20, no? Ok, sabato sarà qua un sabato meraviglioso, pieno. Ok, genitori. Se tu hai un figlio, adolescente o giovane, che piace la musica, cantare, suonare, alle 5 avremo un incontro qua. Rubens, vieni qua. Lui starà lavorando con i ragazzi, con i giovani, con gli adolescenti, e anche se c'è un pré-adolescente con la musica, noi stiamo preparando un gruppo musicale con gli adolescenti, i giovani, e anche forse con i pré-adolescenti, ok? Rubens starà cominciando sabato alle ore 5 con questa area musicale con loro. Alle 6:30 noi cominciamo il nostro incontro, sarà tutti insieme, giovani più, adolescenti, pré-adolescenti, tutti insieme alle 6:30, ok? Andiamo fino alle 7 più o meno con la musica. Dopo noi faremo la meditazione, la predicazione della parola, e dopo noi staremo dividendo tutti i gruppi in piccoli gruppi per studiare la parola, ok? Così i vostri figli saranno qua almeno fino alle 7:30, alle 8, ok? Ogni sabato. Offrire il tuo figlio al Signore. Così portate i vostri figli. Comincia alle 5 con la parte musicale e dopo comincia l'evento alle 6:30. Tutti i sabati saranno così, ok? Noi non faremo più un evento dei ragazzi, saranno tutti i sabati in questo modo e dopo alle 7 noi staremo dividendo in gruppi per studiare la parola. Così stiamo lavorando in questo modo. Comincia prossimo sabato. Non lasciare i vostri figli a casa, che loro possono creare un gruppo qua, creare questa identità come gruppo, e staremo lavorando in questo modo, ok? Così prossimo sabato comincio questo lavoro con i preadolescenti e adolescenti. Preadolescenti sempre continua questo studio che Giorgia e anche la Rosemary di Corneliani stanno preparando, facendo, su questa ideologia gender che stiamo soffrendo qua, non solo in Italia ma in tutto il mondo, come preadolescenti. Iniziato ieri, Giorgia mi ha detto che è stato bellissimo, tante condivisioni dei ragazzi, e i nostri ragazzi stanno soffrendo questo. Portiamo loro a conoscere questa realtà di quello che Dio ci ha insegnato. Ok? Lezione. Buongiorno a tutti. Mi chiamo Rubens, sono direttore di coro e di orchestra, sono insegnante di canto, arrivato da Brasile 3 mesi fa, lavoro con musica da 20 anni e voglio invitarti a far parte del primo gruppo del corso di tecnica vocale, corso di canto, lezioni di canto, che inizieranno 9 ottobre. Là è 8 ottobre, ma è 9 ottobre, un sabato, qui nella nostra associazione. Hai mai preso una lezione di canto? Non hai mai fatto un corso o voglio sapere di più? Al fine del servizio, se vuoi sapere, parla con me, sarò qui. Tutti possono cantare, tutte persone possono cantare, anche tu, pastore, io sono qui per insegnarle, è un miracolo, ma può darsi. Tu come cantante è un bel pastore. Alla fine, se vuoi sapere di più, parla con me, sarò qui, tutti possono cantare. Io sono qui per insegnarli, è una lezione di canto. Io sono qui per aiutarli in questo viaggio. Vieni a seguire un corso di canto diverso, divertente, totalmente incentrato sulla pratica, e faremo lezioni individuali e di gruppo. Maggiore informazione sarò qui, grazie. Va bene, grazie Rubens. L'associazione anche, giovedì noi siamo stati qua, un'esperienza meravigliosa, e c'è una musicoterapeuta
e lei vuole iniziare questo corso qua, questo evento, con bambini con disabili e anche bambini con, come eu posso dire, speciali, ma bambini con sindrome di Down, autismo. E lei è musicoterapeuta e avrà questi corsi, questi incontri, no? Ogni venerdì. Così se tu hai un figlio o conosci qualcuno, è una grande opportunità. Lei ha raccontato a me, c'era Roberta insieme, e la sua esperienza, il suo lavoro, e starà anche offrendo questo suo lavoro qua all'associazione, e sarà un grande privilegio. Abbiamo tanti bambini con questa situazione e anche genitori che vivono questa situazione. Così noi vogliamo lavorare con i bambini, ma anche con i genitori. E mi sono dimenticato di qualcosa, Roberta? Bambini e ragazzi in età scolare, quindi anche ragazzi. Sì. Sì, bambini e ragazzi in età scolare e con delle difficoltà non solo eclatanti di disabilità, ma anche con problematiche di apprendimento a livello cognitivo o a livello di temperamento, di carattere, di comportamento. E la musicoterapia, per l'esperienza che ha l'insegnante, che si chiama Jessica Rocco, ha un'esperienza di tanti anni di lavoro con bambini, ragazzi e anche adulti, ma questo non riguarda noi in questo momento, molto importante. È una persona preparata e una grande sensibilità per questi bambini. E quindi noi affidiamo questo progetto al Signore, che mette la sua mano su questi bambini, su questo progetto e sui genitori, e vi chiedo veramente di portarlo nel cuore, perché è un progetto bellissimo. Amen. Amém. Qualquer informazione potete parlare con noi su questo, ok? Ginnastica dolce già comincia non questo lunedì, nell'altro lunedì, ok? Non dimenticare. Potete fare le vostre iscrizioni, ok? Pittura, ok? Già abbiamo parlato. Penso che sono questi. Mi sono dimenticato? Tutto bene? Incontro di preghiera, ok. Antigo Testamento, Pastor Alessandro farà questo corso anche, no Antigo Testamento dopo o Novo, soprattutto para um público que não é della Chiesa. Questo è il nostro grande obiettivo, sarà fatto qua. Conto di preghiera domani. Ok, gli altri corsi. Grazie. Ok, grazie. Conto di preghiera domani, manteniamo, e presenziali qua nella Chiesa ogni giovedì alle ore 20, ok? Così un sacrificio di offerta al Signore. Ok. L'assemblea prossima domenica alle ore 14:30. Prima chiamata alle 14 e 14:30, ok? Ok. Va bene, assemblea ordinaria. Basta? Solo questo? Grazie. Buona domenica a tutti. Ciao.